E' suonata? Vai! Però la sta guardando Certo Prendi la chitarra e suona Scusami Trema, viene bene il vibrato Non ti voglio costringere Pura tiene Signora Cicapero E' un attimino emozionata Vuoi questo? Se no suona quello che vuoi Mi trema la gamba Siccome Ignazio Scanova ha chiesto Bade lontana Giusto? Dov'è? Tutta per te? No, trema Grazie No, trema Ma vedete la gamba che trema? Proviata Ah, sì, hai ragione Non è una chitarrista Cioè nel senso Ho imparato tutto da sola Quindi adesso la sto mettendo Proprio in mezzo La merda La merda La merda La merda Come si canta Finsate ti Fate lontana Fate l'aventura Solo teo fianco Pensebbe a ti Pense lontana Pense lontana Inferno No tremare più ripartire No Molto mala Sacrèna pietà Conduna Roca Fugada Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buongiorno. Se arriva di prima non ce la facciamo male. Grazie. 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 Grazie.